Come ti senti? Come mi sento? Bene! Mi sento! Mi sento! Mi sento! Andrea Barbarino! Quattro play team! Ingo! Ingo! Via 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 via! Via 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 via! Ingo! Ingo! Voi! Abwehr! Grazie a tutti. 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 a tutti. , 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 ,,, ,,, ,,, ,,,, ,,,, ,,,...,,. Brava, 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 brava. Brava, brava, brava. Brava, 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 brava. Brava, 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 brava. Brava, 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 brava. Brava, brava, brava. Brava, brava. Brava, brava. Brava, brava. Brava, brava. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. e a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.